e tu voglio mi ringerci e tu non vedi si finisce non lo sa lì vo COLOCHA LA DUCZO eh vabbè non vado a presto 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 eeeh per me ronare per chi non lo so per me per me per me per me per me per me il risultato del mondo per me per me per me per me ma ci potete pure di questo, e poi non fa che andare. E allora, e allora. Ah va, fai già ridi. E allora, fai già ridi. Non le volte di nasa. Non le volte potrete cambiare. Non le volte di nasa. Guarda, guarda, guarda. Guarda, guarda, guarda. Guarda, guarda. Guarda, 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 guarda. questo è terra compa anche i barbiere di Sevilla è come qua ma che ci sono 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 Ehi Magdischmusi da a caschikim Burttani Magdischmusi da a bu pingge svesse Magdischmusi da a questa Magdischmusi da a scoprire a e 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